Quindi io quello che chiederei è di non andare a chiedere in giro tra i fratelli. Se tu hai un bisogno particolare, allora o parli con me, o parli con uno per esempio c'è il diacono, già sei pronto lì, e finisco questa parte, dopo magari la possiamo riprendere dopo, e quindi per non creare una situazione, sai, un po' sconveniente, magari vado da un fratello, poi vado dall'altro, quindi è meglio che tu parli con il pastore, dopo noi non possiamo promettere perché noi non siamo una banca, ma quello che si può fare, noi pregheremo al Signore e si farà tutto con amore. Per questo il banco alimentare della Chiesa è molto importante, che noi vogliamo dimostrare l'amore di Dio. Se ci sono domande su questo argomento, dopo ne possiamo parlare, ok? Ci siamo? Fabri, ci siamo allora? Bene cari, allora noi vogliamo tornare alla scuola dei discepoli e noi siamo alla lezione di numero 4. Noi già abbiamo studiato che cos'è la parola di Dio, noi già abbiamo studiato che cos'è, chi è Dio, noi abbiamo parlato della certezza della salvezza. Oggi noi stiamo parlando della persona di Gesù Cristo, quindi chi è il nostro Signore Gesù. E per molte persone o per alcune persone Gesù fu solo un grande uomo, sia una sorta di esempio, no? Un filosofo, una persona che magari aveva un'energia particolare, ma Gesù non era né un lunatico, non era soltanto un profeta, Gesù Cristo è molto di più. E noi vogliamo capire questa mattina chi è effettivamente il nostro Signore Gesù. La parola di Dio lo presenta almeno con una triplice descrizione. Gesù Cristo è profeta, lui è sacerdote e lui è re. E questo è un tema molto importante che già è stato anche predicato in questa chiesa e noi più avanti lo considereremo in maniera più approfondita. Gesù è così importante, cari, che se voi sapete, noi oggi, se noi siamo nel 2018, è perché Gesù Cristo ha diviso i tempi. Ossia c'è avanti Cristo e dopo Cristo. Quindi il Signore Gesù ha cambiato anche il calendario, diciamo per così dire, in tutto il mondo. Devo dire che le persone che non credono in Gesù oggi non dicono più avanti Cristo e dopo Cristo, ma dicono prima dell'era comune e dopo l'era comune. Soprattutto chi va all'università vedrà che stanno cercando, io non sono contrario all'università, per carità, sto studiando, sto facendo un master proprio adesso, ma bisogna essere nel contesto dove Cristo non è preso in considerazione, molto spesso allora si parla in questi termini qua. Noi andiamo a vedere alla luce della parola di Dio cosa dice il Signore riguardo a se stesso, quindi noi ci baseremo sui versetti. Allora, nella domanda di numero 1 noi abbiamo: dove troviamo le informazioni su Gesù? Dove troviamo le informazioni sul nostro Signore Gesù Cristo? Noi possiamo vedere per esempio in Giovanni capitolo 5 versetto 39 Gesù dice: voi investigate le scritture perché pensate di aver permesso di esse vita eterna. Giusto? E Gesù sta dicendo molto bene, qua è scritture, lui si riferisce all'Antico Testamento, perché il nuovo ancora doveva essere scritto. Ed esse sono quelle che rendono testimonianza di me. Allora, Gesù Cristo sta dicendo che, ossia, già l'Antico Testamento sta parlando di Gesù. Di Gesù in qualità di creatore, quando pensiamo nella Genesi, Gesù in qualità di agnello di Dio che toglie il peccato, quando c'è l'agnello che è sacrificato nell'Esodo, o in Levitico il sommo sacerdote, o quando pensiamo nei libri dei Numeri, che loro sono nel deserto, per esempio, Gesù è l'acqua che disseta, come voi sapete che c'è l'acqua che è scaturita dalla roccia. In Deuteronomio, colui che è diventato maledizione per noi, ossia perché lui ha preso il peccato, no, per noi. E quindi per ogni libro dell'Antico Testamento noi possiamo sempre trovare un insegnamento riguardo alla persona del Signore Gesù. Noi più avanti studieremo più approfonditamente parlando il tema della Trinità, perché Dio è tre persone, ogni persona è Dio, esiste un solo Dio e la Trinità, questo che è un tema fondamentale per la fede cristiana, quindi noi crediamo in un Dio triuno. Noi sappiamo che Gesù è presente anche nell'Antico Testamento.
E questo ve lo faremo vedere, perché quindi Gesù si fa vedere nella scrittura. Qui Gesù non ha detto una cosa per dire, ma sta dicendo che la parola dà testimonianza per affermare che Lui è il Signore, l'inviato di Dio, no, il discendente di Abramo. Perché il Signore dice, in te saranno la tua progenie, Paolo lo dice anche nel libro dei Galati, in te saranno benedette tutte le famiglie della terra. E se tu vai in Matteo capitolo 1, tu vedi che da Abramo vai a arrivare fino a Gesù Cristo. Perché Gesù Cristo è la benedizione per tutte le nazioni. Quindi è chiaro, qui noi troviamo l'informazione nella scrittura. Numero 2, perché furono scritti i Vangeli? Quindi saltiamo dall'Antico al Nuovo Testamento. I Vangeli sono quanti? Quanti sono i Vangeli? Sono 4. Quali sono i Vangeli? Oh, ma come siete bravi, mamma mia. Matteo, Marco, Luca e Giovanni, ok? E infatti Giovanni, se ne prendiamo un esempio, in Giovanni capitolo 20, versetto 30-31, Giovanni nella conclusione del suo Vangelo lui dice: Or Gesù fece in presenza dei discepoli molti altri segni miracolosi che non sono scritti in questo libro. Ossia Gesù, oltre ai miracoli che noi troviamo nella parola di Dio, Giovanni sta affermando, lui essendo un testimone oculare, che Gesù ha fatto tanti altri miracoli che non sono contenuti, ma, versetto 31, questi sono stati scritti affinché, guarda qual è l'importanza, crediate cosa? Che Gesù è il Cristo. Che cosa vuol dire credere che Gesù è il Cristo? Ma Gesù non è il... Che cosa vuol dire questo? Questa frase, Gesù è il Cristo. Cosa vuol dire? Che cosa vuol dire Cristo? Che cosa vuol dire unto? Che cosa vuol dire consacrato? C'è un'altra parola che qualcuno già ha detto, ma io voglio vedere se... Il Messia. Quindi qua noi possiamo leggere affinché crediate che Gesù è il Messia. Dio già aveva promesso il Messia. Qua Giovanni, che è ebreo, sta scrivendo il Vangelo, l'ultimo Vangelo a essere stato scritto. In un certo qual modo il più completo, no? Non che gli altri non lo siano, quindi non confondiamo le cose, però è stato scritto dopo. Lui dice Gesù è il Cristo. Seconda affermazione di Giovanni, è il... Allora vuol dire che Gesù è stato creato? Adesso mi metto in crisi. È il figlio. Che cosa vuol dire che Gesù è il figlio? Vi posso dare un aiuto? Quando dice che Gesù è il figlio, vuol dire che lui è uguale al Padre nella parola di Dio, della stessa sostanza. Noi nella nostra mentalità occidentale, noi pensiamo che il figlio, ossia, è un discendente, come se Gesù fosse stato creato, ma non è quello che Giovanni sta comunicando qua. Figlio, per esempio, se tu chiedi a un musulmano Gesù è il figlio di Dio, lui ti dirà di no. Sai perché? Perché lui sa nella sua mentalità, soprattutto semitica, che figlio vuol dire essere uguale, della stessa sostanza. Ma Gesù è figlio perché lui è Dio. È figlio generato da Dio, ma non creato. Non è che Gesù è stato creato dopo. Gesù è il Messia, lui è Dio. È quello che sta dicendo Giovanni. E quando tu riconosci queste due cose, qual è il risultato? Affinché, credendo, abbiate cosa? Vita eterna. Allora, quando tu credi che Gesù Cristo è il Messia, e quando riconosce che lui è il figlio di Dio, l'unto di Dio, il Messia che doveva venire per pagare per i nostri peccati, tu che cosa ricevi? La salvezza, la vita eterna. Amen. Questa è una cosa, cari, che questa Chiesa non può avere dubbi. Tu non puoi avere dubbi. Tu magari puoi non conoscere diverse cose sulla Bibbia perché stai ancora crescendo, imparando, ma tu devi sapere chi è Gesù e cosa ha fatto per te. Chi è il tuo Salvatore e cosa ha fatto per salvare te? Noi non possiamo darci al lusso di non sapere questa cosa qua. Allora, nota bene, Gesù o in ebraico Yeshua, ok? Non è Yeshua, è Yeshua, ok? In ebraico vuol dire il Signore salva o Yahweh salva.
questo è un nome meraviglioso, questo è il nome di Gesù in ebraico. Yeshua, Dio salva. Ossia, da Dio viene la salvezza. Guarda il suo nome, c'è un nome più bello di così. Il nome di Gesù, per chi non lo sa, questa è una maniera un po' più abbreviata. Yehoshua. Yehoshua è Giosuè. Nell'Antico Testamento, chi era Giosuè? Era il successore di Mosè. Mosè ha tolto il popolo dall'Egitto con l'azione di Dio e insieme a lui c'era Giosuè. Giosuè, il nome Yehoshua in ebraico, è il nome di Gesù. Quindi Gesù, Yeshua, è, diciamo così, è la forma un po' più abbreviata, ma è lo stesso nome. Quando qualcuno magari, e adesso provo a spiegare qua, quando vedete che la parola Yahweh o Yeshua, con quale lettera incomincia? Con la Y. Quindi la lettera J, voi sapete che cos'è la J, no? Naturalmente, quindi che domanda che vi faccio? Una lettera che non esisteva, è stata creata molto tempo, no? E quindi in ebraico qua non è una J e non è neanche una G, come noi abbiamo il nome di Gesù in italiano, incomincia con una G, Gesù. Ma in ebraico incomincia con una, ok? Che vuol dire il Signore salva. Di? Ah, meno male che ho visto. Questo è il nome del Signore. Sapete che cosa vuol dire? L'Eterno. L'Eterno. L'Eterno, ossia Dio è sempre esistito. Dio, Lui è sempre stato e Lui sempre sarà. Quindi vuol dire che il Signore, ossia, noi diciamo qua Signore per rispetto. Gli ebrei ancora oggi, quando trovano questo nome nell'Antico Testamento, non dicono Yahweh, loro dicono Adonai. E Adonai vuol dire Signore, perché non si può pronunciare il nome di Dio in vano. E questo ci fa riflettere a quanto noi dobbiamo rispettare il nome del nostro Signore. E spesso si associa il nome di Dio con brutte cose, è peccato, è una bestemmia. Noi diciamo qua Signore al posto di Eterno, ok? O il nome dell'Eterno. Quindi il Signore, o Adonai, salva, è il nome del nostro Signore. E poi noi abbiamo la parola Cristo, che in ebraico è Mashiach, ok? Ma in greco, che è stato scritto il Nuovo Testamento, è Christos, che in greco vuol dire Messia o l'unto, consacrato. Quindi ricapitolando, Gesù, Yeshua, è il Signore salva. Yahweh, che è l'Eterno, quindi l'Eterno, Dio salva, quindi il Signore che è Salvatore, e Cristo in greco, Christos, che vuol dire il Messia. Allora, questo è per chi non ha mai visto il nome di Gesù in ebraico, che si legge, ok? Questo è una I, E, Shu, questa è la U, quindi queste due lettere fanno Shu, A, questa è la A, perché in ebraico non esistono vocali, per chi non lo sa. Questi sono, io ad esempio, questi sono nomi che tu dopo impari bene, però per me e per tante persone che non sono nate, diciamo, non hanno sempre parlato ebraico, questi puntini qua sono stati creati 200 anni dopo Cristo nella Galilea per aiutarci a leggere, perché altrimenti si perde, non si sa la pronuncia corretta delle parole, ok? Quindi il nome Yeshua, quindi Yeshua il nome del nostro Signore Gesù. Mentre invece questo è in greco, quindi vedete che cambia completamente, incominciamo dalla sinistra verso destra, Christos, ok? Quindi questo è il nome del Signore nel senso, ossia qua è la parola Messia. E vi do una chicca, se così posso chiamare. Quanti di voi avete mai visto questo simbolo qua? Voi sapete che cosa significa? Allora, innanzitutto questo simbolo non si trova nella Bibbia, ok? Quindi non è che anche io ce l'ho un pesciolino dietro macchina e molto spesso i cristiani usano il pesciolino, nulla di contrario,
però non è che non c'è nessun versetto nella Bibbia che dice che tu dietro la tua macchina devi mettere un pesciolino, ok? E non c'è nessun versetto che dice che tu non lo puoi mettere. Però qual è l'origine di questo? I cristiani nell'antica Roma, soprattutto nelle catacombe, facevano il segno del pesce, perché questa parola ichthus, che è pesce, hanno fatto un acrostico, che queste sono le parole in greco: Jesus, Christos, Theon, Ios, Soter. Quindi Gesù Cristo, figlio di Dio, Salvatore. Ok? Quindi è questo quello che vuol dire. Fernando, puoi andare avanti per favore? Che così la gente, ecco, esatto, bravo, grazie. Quindi qua la parola, questa parola, ossia Gesù Cristo, figlio di Dio, Salvatore. Questo simbolo in alcuni casi tu vedrai che è un simbolo anche pagano. Okay? Come si usava il pesce per identificare chi era un cristiano quando erano sotto persecuzione, che dicono che uno faceva questa parte qua e se uno fosse un cristiano disegnava l'altra metà per formare un pesce e per dire allora siamo cristiani, per identificarsi perché erano perseguitati. Ma tu vedrai che in alcuni casi diranno che questo è un simbolo pagano. Io non sto qui a parlare perché non è neanche molto piacevole, devo dire la verità. Quindi non ci attacchiamo troppo a queste cose. Il simbolo che dimostra che noi siamo veramente cristiani è Cristo Gesù nel cuore. Questa era solo una cosa in più. Numero 3, cosa dicono questi versetti riguardo alla identità di Gesù Cristo? Quindi cosa noi impariamo riguardo a Gesù Cristo? Primo Giovanni capitolo 5 versetto 20 dice: sappiamo pure che il figlio di Dio, quindi Giovanni sempre usando quell'espressione, Gesù è uguale a Dio, perché è figlio. Sappiamo pure che il figlio di Dio è venuto e ci ha dato l'intelligenza per conoscere colui che è il vero. E noi siamo in colui che è il vero, cioè nel suo figlio, lui ripete, Gesù Cristo, egli è il vero. Ma come siete timidi? Qua possiamo parlare, adesso è scuola, ok? Lui è il Dio e la vita eterna. Quindi Giovanni sta dicendo per noi che Gesù Cristo è il figlio di Dio che è venuto, quindi è il Messia, e lui lo chiama il vero. E non solo lo chiama lui il vero, ma noi siamo quindi noi conosciamo, ma noi siamo in lui che è il vero, che è il figlio di Dio, sia figlio Gesù, il figlio che è Dio che salva, che è il Messia, egli è il vero Dio. Gesù è Dio? Cosa dice Giovanni? Egli è il vero Dio. Quanti Dio esistono? Io dico singolare perché sappiamo che esiste uno solo. Quindi egli è il vero Dio e la vita eterna. Allora scrive nella tua dispensa: chi è Gesù per te? Lui è il vero Dio e lui è la vita eterna. Amen. Tito capitolo 2 versetto 13. Tito, Paolo parlando a Tito dice: aspettando la beata speranza e l'apparizione della gloria del nostro grande Dio e Salvatore Cristo Gesù. Che cosa impariamo da questo versetto? Cosa stiamo aspettando? La speranza di cosa? Il ritorno del Signore. Gesù è venuto, è morto per i nostri peccati. Lui è risorto dai morti, è rimasto 40 giorni, più di 500 persone l'hanno visto, lui è salito e ha detto: io tornerò. E quindi lui torna per prendere la sua chiesa. Quindi lui sta insegnando che noi, la nostra beata speranza è l'apparizione della gloria del nostro Signore Gesù Cristo. Quindi lui mi insegna non solo che lui è Dio, ma che lui tornerà per prendere la sua chiesa. Amen. Noi studieremo anche questo di più, la escatologia, che è la dottrina delle ultime cose, no? Del ritorno del Signore. Numero 3, Giovanni 20, 28, 29, dice: Tommaso, uno degli apostoli, gli rispose: Signor mio e Dio mio. Questo dopo che ha visto Gesù Cristo già risorto dai morti. Gesù gli disse: perché mi hai visto, tu hai creduto. Guarda cosa dice Gesù: beati quelli che non hanno visto e hanno creduto. Che cosa Gesù dice riguardo a se stesso qua?
Che cosa sta insegnando noi? Cosa? A credere senza dubitare, ok? Gesù ci sta insegnando una cosa molto grande qua. Noi come esseri umani abbiamo i sensi. Quali sono i nostri sensi? Il tocco, la vista, olfatto e gusto, il palato. E qualcuno già incomincia a gustare di più in questo orario. Però prima di andare a gustare quello, pensate qua con me. Siccome l'essere umano ha bisogno di toccare per vedere, Tommaso già aveva detto prima, se non tocco non ci credo. C'è anche il detto, no, di Tommaso, se non ci vedo, se non tocco, non ci credo. Gesù sta dicendo che lui è infinitamente più grande della materia. C'è gente che vuole toccare per poter credere in Dio. E Gesù dice no, beato colui che non ha toccato la materia, ma ha creduto perché lo Spirito Santo è venuto. E c'è gente che vuole raffigurare Dio in una statua, in un idolo, in un'immagine, in qualcosa, come se Dio fosse a portata di tasca. No, non c'è un pocket monster, no, Pokémon. Pokémon vuol dire questo, mostro tascabile dall'inglese. C'è qualcuno che dice che c'è un God Pock, no, un Dio tascabile. Non si può mettere Dio in tasca. Dio è infinitamente più grande. E il Signore sta dicendo a noi che se noi crediamo in Lui, lo crediamo in Lui perché Lui è Dio e non perché lo abbiamo toccato, perché io ho spiegato Dio com'è. Tu non puoi spiegare Dio. Tu puoi dare una definizione, lo puoi comprendere alla luce della scrittura, ma tu non puoi misurare quanto è grande la potenza di Dio, non puoi misurare quanto è grande la sua scienza, ossia la conoscenza di Dio, la saggezza del Signore, ma beato è colui che ha creduto, senza dubbio. Quindi il Signore sta insegnando questo a noi questa mattina, credere senza dubitare. Scrivi nella tua dispensa. Giovanni capitolo 1, uno dei brani più importanti della scrittura, da 1 a 3, Giovanni dice, sembra molto la Genesi, nel principio era la parola era con Dio e la parola era Dio. Essa era nel principio con Dio, ogni cosa è stata fatta per mezzo di lei e senza di lei neppure una delle cose fatte è stata fatta. Una delle cose, quando ho detto prima, che noi possiamo vedere Gesù Cristo nell'Antico Testamento è anche guardando questo brano, collegandolo con Genesi capitolo 1. Qua l'Apostolo Giovanni sta dicendo che nel principio la parola era. Qua parola si riferisce al verbo, no? Al logos, dicendo alla parola greca, logos, la parola, il verbo, ossia l'azione di Dio. Gesù Cristo è Dio perché Lui è il creatore. Dio ha parlato e Gesù Cristo ha realizzato l'opera. E lo Spirito Santo ha dato l'approvazione per ogni cosa che è stata fatta. Dio disse, sia luce, e luce fu. Quindi quando ha detto, facciamo l'uomo alla nostra immagine e somiglianza. Quindi il Signore Gesù era già nel principio. Gesù in qualità di Dio è sempre esistito. Gesù non ha inizio e non ha fine. E guardate qua quello che dice la parola. La parola era con Dio, la parola era Dio. Ossia, parla nel passato, no? Se non mi sbaglio questo è imperfetto, aiutatemi. Sta dicendo ossia che il Signore già era, ossia Lui è sempre stato. Lui era nel principio prima che tutto fosse, Lui ha creato tutte le cose e Lui era Dio. E Lui ripete, essa era nel principio con Dio e poi Lui è l'agente che ha creato ogni cosa. Ogni cosa è stata fatta per mezzo di lei, ossia della parola, del logos. E senza di lei neppure una delle cose fatte è stata fatta. Tutto il resto è creato. Gesù Cristo non è creato. Qua non dice che Gesù Cristo è creato. Per chi ci segue da casa e per chi ci sta vedendo adesso, se tu prendi una Bibbia dei testimoni di Geova, i testimoni di Geova noi vi amiamo, ma venite a Gesù Cristo. Qua dice nella Bibbia, nella versione del Nuovo Mondo, dice nel principio era la parola era con Dio e la parola era, loro mettono un articolo, un Dio. Gesù non è un Dio. Innanzitutto Dio non è incoerente da creare un altro Dio, perché Dio ha detto che esiste un solo Dio. Ha detto a Mosè, non avere altri dei al di fuori di me. Gesù Cristo ha ricevuto l'adorazione. Un angelo non ha ricevuto neanche l'adorazione dell'Apostolo Giovanni nell'Apocalisse.
Solo Dio è degno dell'adorazione. Gesù Cristo l'ha accolta perché? Perché Lui è Dio. Allora noi stiamo dicendo questa mattina che il Signore sta dicendo a noi in questi versetti: Gesù Cristo è Dio. Gesù Cristo è Dio. Scrivi questo nel tuo cuore. C'è molta confusione, ci sono persone, addirittura chiese, che non dicono più che Gesù Cristo è Dio. Esiste Dio Padre e Gesù è un Dio serie B, o quasi come il Cesena che è andato in serie D. No, Gesù Cristo è Dio. Questa è la parola del Signore. E Giovanni sta predicando la sua divinità. Guarda questo versetto qua, collegato a questo tema. Giovanni 8,58 dice: Gesù disse loro, in verità vi dico, prima che Abramo fosse nato, io sono. No, lui non ha detto io ero, io sono, perché nel tempo presente. Quando c'è quel verbo, il nome di Dio, vi ricordate? Yod, Hei, Vav, Hei. Questi sono i nomi delle lettere del nome di Dio nell'Antico Testamento. Yod, Hei, Vav, Hei, perché nessuno sa la pronuncia, neanche i testimoni di Geova. Ok? Quindi non è Geova, non è il nome di Dio. Studieremo questo, ok? Però qua, allora, Gesù disse loro, in verità vi dico che prima che Abramo fosse, io sono. Abramo ha vissuto quanto tempo prima di Gesù? Gesù incarnato su questa terra? 2000 anni. 2000 anni. E Gesù dice, prima che Abramo fosse, io sono. E lui sta parlando con i farisei. I farisei, quando hanno sentito questa parola, hanno preso le pietre e volevano uccidere Gesù. E Gesù sta dicendo, io sono, la stessa parola quando Mosè ha chiesto a Dio, ma tu chi sei? Qual è il tuo nome? Esodo capitolo 3 versetto 14. Io sono, l'io sono ti manda andare in Egitto per prendere il mio popolo. Gesù prende lo stesso nome che è attribuito a Dio Padre, Gesù Cristo attribuisce a se stesso, perché Lui è Dio. Però la differenza è che Gesù Cristo, che è eterno, ora Lui dice, io mi sono incarnato in carne e ossa, sono diventato uomo per morire sulla croce per pagare per i nostri peccati. Oggi Gesù Cristo ha un corpo, voi lo sapevate questo? Un corpo glorificato. Gesù non è solo spirito. Prima era solo spirito, ma oggi Gesù ha un corpo glorificato. E il corpo bello che Lui ha è dello stesso tipo che tu avrai quando tu risorgerai dai morti. Per questo la morte è una cosa triste, perché lo spirito, l'anima della persona si stacca dal corpo, ma quello è il risultato della disobbedienza dell'uomo. Ma quando viene Gesù, chi è morto con Cristo, sarà risorto, il corpo glorificato e il spirito della persona di nuovo messo insieme al suo corpo. Alleluia. Allora Gesù sta dicendo, prima che Abramo fosse, io sono. Lui è Dio. Gesù Cristo sta dicendo molto chiaro. Guarda sempre Paolo, nel primo capitolo di Colossesi 15 a 17. Quindi Gesù ha detto, Giovanni ha detto, un altro apostolo ha detto, ora Paolo dice, egli, riferendosi a Cristo, è l'immagine. E immagine qua vuol dire, ossia, lui è la stessa cosa, è l'immagine del Dio invisibile. Quando Gesù parla con Filippo anzi chiede, Signore, mostraci il Padre. E Gesù gli dice, senti, ma io da tanto tempo sono con voi e tu mi chiedi di farti vedere il Padre. Chi ha visto me ha visto il Padre. Paolo sta dicendo, l'immagine del Dio invisibile, il primogenito di ogni creatura. Ossia, il Signore è la supremazia su tutto. Poiché in Lui, perché Lui ha il primato di tutto? Quello che abbiamo letto in Giovanni capitolo 1. In Lui, in Cristo, sono state create tutte le cose che sono nei cieli, sulla terra, le visibili e le invisibili. Anche tutto quello che è spirituale, e non sono poche, perché sono troni, signorie, principati, potestà. Un regno invisibile che fa parte della creazione, che Dio ha creato. Sono cose molto grandi che Paolo sta dicendo qua. E dice non solo questo, tutte le cose sono state create per mezzo di Lui e in vista di Lui. Tutto quello che esiste non è per l'uomo, è per Dio. Tutto quello che esiste non è per l'uomo, è per Dio. Amen. Ho sentito, sapete che abbiamo detto un piccolo amen? Sapete perché? Perché noi pensiamo che tutto è stato creato per l'uomo. E a volte anche la chiesa è solo per l'uomo. Questa è una cosa che ammetto io, no? Ci sono chiese che girano attorno alle persone, nel senso,
È una chiesa che ha una lode antropocentrica, ossia è l'uomo che è il centro dell'attenzione, ma il centro dell'attenzione è il Signore. Se questa chiesa incomincia ad adorare l'uomo, ha perso di vista, perché tutte le cose sono create in Lui e in vista di Lui. Egli è prima di ogni cosa e tutte le cose sussistono in Lui. Poi in Giovanni capitolo 13, versetto 13, dice: voi mi chiamate maestro e Signore, dite bene, perché io sono. Gesù sta insegnando a noi che Lui è il maestro, il vero, grande, unico maestro e professore. Giovanni capitolo 10, versetto 30, guarda qua, di nuovo Gesù sta affermando la sua divinità. Io e il Padre siamo uno, non c'è divisione, non c'è differenza. Ci sono alcune cose inerenti al ruolo di Cristo che sono diverse al ruolo di Dio Padre, ma Gesù è Dio e Dio Padre è Dio, ma Dio Figlio non è Dio Padre, ok? Giovanni capitolo 14 versetto 9, il versetto che ho detto prima: da tanto tempo sono con voi e tu non mi hai conosciuto, Filippo. Chi ha visto me ha visto il Padre. Come mai tu dici mostraci il Padre? Quindi non puoi avere dubbi che Gesù Cristo è Dio. Gesù è Dio. Matteo capitolo 28, 18, e Gesù avvicinatosi parlò loro dicendo: ogni potere mi è stato dato in cielo e sulla terra. Quanto potere ha il Signore? Tutto, ogni potere. Quando tu ti pensi, ti ricordi: ah Signore, adesso come farò? E noi siamo afflitti per tante cose. Ricorda del Signore, che il Signore sta operando nella tua vita. Il Signore è con te e ha la sua potenza, sta manifestando. Numero 4, perché Gesù, pur essendo Dio, Lui si fece uomo e è morto per noi? Se Gesù è Dio, perché ha voluto diventare uomo? Questa è la domanda. Perché è diventato uomo? Per salvarci dai peccati? Per darci la vita eterna? Per l'amore? Per avvicinarsi alle persone, quindi Lui si è contestualizzato, no? È diventato come un essere umano, però c'è una grande differenza: Lui è l'Adamo perfetto, Lui è la figura di Adamo prima del peccato entrare nel suo cuore. Guarda quello che dice la parola: poiché dunque i figli hanno in comune sangue e carne, egli pure ha similmente partecipato per distruggere con la sua morte colui che aveva il potere sulla morte, cioè il diavolo, e liberare, guarda che cosa è venuto a fare: liberare tutti da quel timore della morte. Erano tutti tenuti schiavi per tutta la loro vita. Versetto 16, infatti egli non viene in aiuto ad angeli, ma viene in aiuto alla discendenza di chi? Di Abramo. Perciò egli doveva diventare simile ai suoi fratelli in ogni cosa, per essere misericordioso e fedele, sommo sacerdote nelle cose che riguardano Dio, per compiere l'espiazione dei peccati del mondo. Allora, qua c'è una parola, espiazione o propiziazione, che sono anche quasi sinonimi. Allora, la propiziazione o espiazione è il sacrificio che è stato realizzato per placare l'ira divina. Dio odia il peccato. E l'unico modo per fermare l'odio del peccato che Dio ha nei confronti del peccato, non delle persone, è attraverso il sangue, versamento di sangue, ma non qualunque sangue, sangue puro. Allora Gesù Cristo diventa l'agnello di Dio che paga il nostro peccato per fermare l'ira divina. Per questo, quando una persona ha accettato Gesù Cristo nel suo cuore e che si presenta davanti a Dio, e Dio guarda il tuo cuore e dice: tu sei perdonato, perché io vedo che il sangue dell'agnello è stato versato su di te. Quindi non è attraverso quello che tu hai fatto, ma è attraverso dell'opera redentrice, salvifica che il Signore ha fatto nella nostra vita. Numero 5. Chi è Gesù per noi e cosa può fare? Abbiamo visto chi è Gesù nella parola, perché è venuto nel mondo, ma chi è Gesù per noi e che cosa può fare per noi? Allora, il Signore può fare questo, guarda. Il giorno seguente Giovanni, che sarebbe Giovanni Battista in questo caso, vide Gesù che veniva verso di lui e disse: cosa ha detto Giovanni? Vogliamo leggere tutti insieme? Ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Quindi la nostra domanda, no? Che cosa può fare? Chi è Gesù per noi e cosa può fare? In questo versetto che cos'è? Lui è
l'agnello di Dio. E che cosa fa l'agnello di Dio? Lui è il sacrificio, lui toglie il peccato dal nostro cuore, perché lui è l'agnello di Dio. Giovanni 8,12, Gesù parlò loro di nuovo dicendo, io sono, guarda, sempre il termine che c'era nell'Antico Testamento, io sono, che cosa? La luce del mondo. Chi mi segue non camminerà nelle tenebre, ma avrà. Chi è Gesù per te? Che cosa ha fatto per te? Lui è la vita eterna, lui è la luce. E se io seguo la luce, questa luce mi illumina la vita. Vuoi andare nel buio, camminare nel buio? No, vuoi camminare nella luce. E perché cammini nella luce, allora tu sai che devi camminare per forza insieme a Cristo Gesù. Gesù dice che non solo lui è la luce, ma lui dice che lui è la porta. Se uno entra per me, sarà salvato, entrerà e uscirà e troverà pastura. Alcune persone pensano che la porta santa si trovi a Roma. La porta santa si trova in Gesù Cristo. E quando tu entri e passi per Gesù, i tuoi peccati sono perdonati e tu hai la vita eterna. E vuoi vivere una vita illuminata secondo la luce del Signore, ma la porta è Gesù. Lui è il passaggio dalla morte alla vita. Gesù dice anche in Giovanni 10,10, il ladro non viene se non per rubare, ammazzare e distruggere. Io sono venuto perché abbiano la vita e l'abbiano in abbondanza. Il Signore Gesù è venuto per darci la vera vita. La vera vita. A volte vedo una persona che magari ha perso un caro e prova a affrontare la morte, sai, come una sorta, una filosofia, lui è ancora qui. No, se tu sei con Cristo e una persona è morta, quella persona morta, il suo spirito non sta vagando lì, tu non puoi parlare più con quella persona. Gesù è venuto per darci la vera vita, perché quando tu muori, non solo la vera vita su questo mondo, la vera appagatezza per il nostro cuore, ma la vera vita che è la vita eterna con il Signore. Giovanni 10,11 lui dice, io sono il buon pastore. Il buon pastore cosa fa? Lui dà, cosa? La vita per le pecore. Un falso pastore corre, non vedi il lupo, oppa, adesso scappo via e magari si mangiano tutte le pecore. Però il buon pastore ha dato, Gesù ha dato la sua vita per te. Cosa noi vogliamo offrire al nostro Signore? Gesù dice anche che Lui è la risurrezione e la vita. E già ho parlato qualcosa prima, non riguarda questo. Chi crede in me, anche se muore, vivrà. E chiunque vive e crede in me, quindi la condizione qua necessaria è credere nel Signore, non morirà mai. Credi tu questo? Amen? Questo è un bel versetto da mettere sulla tua lapide, no? Quando muori, ci metti il versetto. Se muoio prima, scrivete questo versetto sulla mia, ok? Perché la nostra certezza, anche se viene la morte, ma l'ultimo nemico, che è la morte, Gesù già lo ha sconfitto. E noi lo sconfiggeremo, ossia appunto quando il Signore Gesù tornerà per chiamare noi. Gesù è la risurrezione e la vita. Gesù è anche la via, la verità e la vita. E nessuno, dice, viene al Padre se non per mezzo di Lui. Tu non puoi andare al Padre per mezzo della religiosità o dei santi o della tradizione. L'unico modo per arrivare al Signore è per mezzo di Gesù Cristo. Luca capitolo 2 versetto 11 dice, oggi, questo era nel momento della nascita del nostro Signore, il momento in cui Gesù si era incarnato, no? Nato. Oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore, che è il Cristo, ossia che è il Messia, il Signore. Quindi solo da questo versetto, leggendo con una cosmovisione ebraica, tu già capisci tante cose. Quindi Lui è il Salvatore, no? Ossia Dio salva, Lui è il Cristo, vuol dire che Lui è il Messia e Lui è il Signore, Adonai, ossia ogni volta che si parlava di Adonai si riferisce al Dio. E quindi qua Gesù è appena nato e già chiamato Salvatore e Signore, e Lui è il Cristo, Lui è il Messia. Gesù dice anche, guarda, in Matteo capitolo 11, guarda che invito che ci fa, altro che vacanza.
venite a me voi tutti che siete affaticati e oppressi. E cosa ci promette? Ci darà riposo. Prendete su di voi il mio giogo e imparate da me, perché io sono mansueto e umile di cuore, e voi troverete riposo alle anime vostre, poiché il mio giogo è dolce e il mio carico è leggero. Voglio dire solo una parola breve qua. Il giogo del Signore non è una sedia a sdraio. Alcune volte noi pensiamo che perché Gesù è riposo, allora pensiamo che la vita cristiana, Signore mi porti un'altra limonata, Signore una Coca-Cola. Ossia, la vita cristiana non è una sedia a sdraio. Il Signore sta dicendo, prendi il mio giogo. Voi sapete che cos'è il giogo? Chi lo sa? Chi ha la famiglia contadina? Ossia, si mette sopra il collo dell'animale. Di solito non c'è mai uno solo. È una trave dove si mette un animale a destra, uno a destra e uno a sinistra, e quindi ci sono questi due animali. Lui dice, prendete il mio giogo, ossia io sarò al tuo fianco. Il credente non è mai a perdere tempo, la sua vita è per essere a fianco a Gesù e imparare a servire il Signore Gesù come Lui vuole. Ma nel farlo tu non avrai l'affanno nel tuo cuore, tu avrai riposo. Perché c'è gente che gira, porta un gioco molto carico, molto pesante e non ha la gioia nel cuore. Gesù ci dà il vero senso della vita, perché è quello che Lui vuole per noi. Lui è la risposta, Gesù è la via, la verità e la vita. Domanda numero 6, l'ultima domanda. Gesù ha affermato tutte queste cose durante la sua vita terrena. Come possiamo avere la certezza che anche oggi possiamo contare su tutto ciò? Come possiamo avere questa certezza? Ossia che queste promesse vanno oltre al fatto che Gesù è morto, è risorto e salito in cielo. Magari dice, no, questo era solo in quel periodo là. Come molta gente magari crede oggi. No, questa è una parola scritta dagli uomini. È così? Voi cosa ne pensate? Bisognava? Doveva usare uomini, no, perché comunicava agli uomini, esatto. Faccio un'altra domanda, la parola è scadenza? L'opera che Cristo ha fatto sulla croce è una scadenza? No. Allora la parola dice, Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Lui vive al di fuori della nostra cronosfera, no? Del nostro tempo. In Ebrei capitolo 13 noi leggiamo la nostra condotta non sia dominata dall'amore del denaro. Questa è un'altra cosa che la parola ci insegna. Perché? Perché noi non possiamo avere due signori, come ha detto Gesù, no? Là in Matteo. Siate contenti dalle cose che avete, perché Dio stesso ha detto, io non ti lascerò e non ti abbandonerò. Non è una cosa meravigliosa? E dopo noi vogliamo pregare per questo, perché io so, cari, come magari la mia famiglia o anche la tua famiglia, possiamo passare per momenti economicamente molto stretti, no? E tu vuoi tirare la cinta il massimo che puoi, e allora questo è il momento che il Signore sta dicendo, dobbiamo sì essere preoccupati nel come portare avanti la famiglia, ma confida nel Signore. Non diventare schiavo dei soldi, diventa servo di Dio. Perché il Signore dice, io non ti lascerò e non ti abbandonerò. Prega per l'abbondanza nella tua casa, prega per l'abbondanza per le famiglie della Chiesa. No, il fratello che ha bisogno di una camera, per esempio, ossia, tutto questo sia questo interesse reciproco. E il Signore promette a noi, no? Come abbiamo già letto, ossia, veniamo a Lui, perché Lui è il riposo per la nostra anima. Prendiamo su di Lui il gioco, noi impariamo da Lui perché Lui è dolce e questa è la promessa del nostro Signore. Amen. Qualcuno ha una domanda riguardo al tema di oggi, riguardo alla persona di Gesù o riguardo a questa lezione? Non so se qualcuno ha una domanda. Eventualmente noi abbiamo qui il microfono se qualcuno vuole fare una domanda. C'è qualcuno? Alzi la mano e prego. Allora, volevo fare una domanda rispetto al nome di Dio, che sappiamo, come ha detto, che dall'ebreo possiamo avere le consonanti ma non le vocali, quindi esatto. Per poter pronunciare si sono aggiunte queste vocali.
Però ci sono anche altre versioni come Yahweh, o non so se si pronuncia così, oppure Jehovà in italiano. Ma è corretto comunque dire così o sbagliamo? Allora, la maniera più, questa è una domanda molto importante e noi dedicheremo una lezione solo per parlare di questo, però in breve nessuno può affermare la pronuncia corretta del nome di Dio, se neanche gli ebrei oggi attualmente sanno pronunciare il nome di Dio come veniva pronunciato nel tempo di Mosè, per esempio. Le due possibili pronunce è o Yahweh o Yahweh. Ci sono queste due pronunce. Qualcuno può anche proporre un'altra pronuncia, però di solito questi sono quelli addirittura più Yahweh che Yahweh, ok? Perché non si poteva pronunciare il nome di Dio, quindi si diceva solo o le lettere. Quando io dico Yod, Hei, Vav, Hei, io sto dicendo il nome delle lettere e non la pronuncia del nome, perché al posto di dire il nome di Dio si usava la parola, il titolo Signore, che in ebraico è Adonai e che nel Nuovo Testamento è stato tradotto Kyrios, o anche nella Septuaginta, no? Che sarebbe la traduzione dell'Antico Testamento nella lingua greca, quando gli ebrei incominciavano a parlare molta lingua greca, no? E quindi quando l'Antico Testamento è stato tradotto dall'ebraico alla lingua greca, dove c'era Adonai hanno tradotto con la parola Kyrios. E questo è molto importante perché ogni volta Gesù si dice anche, si presenta come Signore, che a sua volta è Adonai nell'Antico Testamento in ebraico, che a sua volta si riferisce al nome di Dio stesso. Quindi la pronuncia, per esempio, quando noi parliamo della J, no? O della G, ma soprattutto la J, è una lettera che noi vediamo per esempio nella lingua spagnola o nella lingua inglese, è una lettera che è stata creata verso il 1400-1500 da monaci, se non mi sbaglio addirittura un monaco spagnolo, che lì è incominciato, ossia dicendo in spagnolo Jehová, e da lì dopo che è uscito fuori, però la lettera che il nome di Dio incomincia con quello Yod, no? Che è una piccola lettera, e traslitterando è una Y, ok? Traslitterando, passando dall'ebraico per noi. Quindi nessuno sa esattamente qual è la pronuncia. Se qualcuno dice a te, che ti bussano in casa e dicono che il nome di Dio è Geova, non è Geova. Ve lo posso garantire alla luce della parola. Io preferisco non, io già ho usato in passato perché mi avevano insegnato così, ma studiando la parola io non lo utilizzo più. Sì. Io preferisco, il mio suggerimento, anche a un ministero della musica, qualunque ministero di chiesa sia, che è meglio usare Signore o l'Eterno, se vogliamo usare una parola, no? Dicendo il titolo in italiano, la tradotta in italiano, o semmai Yahweh o Yahweh, ma no, o se magari per la pronuncia è più facile dire Yahweh anziché Geova, perché Yahweh è molto più vicino a quello che è, perché se è una Y non posso mettere una J, è un'altra lettera completamente. Se io vado al comune nell'anagrafe e c'è una lettera diversa, non è la stessa persona, giusto? Se cambia una lettera bisogna essere tutto lì. Allora perché il nome di Dio ognuno dice che è così e cosa no? E poi un'altra cosa importante, Dio ha diversi nomi nell'Antico Testamento, come c'è Adonai, come c'è Yahweh, Yahweh Nissi, Yahweh Jireh, Hashem, no? Che sarebbe, questo Hashem, tra l'altro, grazie perché l'hai detto, mi hai aperto l'altra finestra. Hashem è un altro nome che è usato per non usare il nome di Yahweh. Shem vuol dire nome, Ha è il nome, è l'articolo, Hashem. Quindi invece di dire Yahweh o Yahweh si diceva Hashem, il nome. Quando diceva noi adoriamo il nome, voleva dire che tu stai parlando di Dio. Ma perché non lo puoi pronunciare? Perché è una questione di rispetto a Dio. Allora o dicevi Adonai o dicevi Hashem. Una delle due opzioni.
pronunciare, perché questo era nell'antichità, no? Loro non potevano pronunciare il nome di Dio, ma come cristiani possiamo pronunciare il nome di Dio. Allora, io prendo questo con molto tatto, perché quando noi conosciamo Dio, noi lo rispettiamo di più. Se io incomincio a dire il nome di Dio a destra e a sinistra, perché adesso ho imparato come si dice in ebraico, e lo dico così, no? Come si dice buongiorno dal mattino a tutti quanti, io devo avere discernimento, perché io sto parlando del creatore, di colui che mi dà la vita. Quindi io dico sì, lo possiamo dire, perché abbiamo pieno accesso al Signore per mezzo del Messia, HaMashiach, no? Del Messia che è Gesù Cristo, ma sempre, come dice la parola, come nel Decalogo, nei 10 comandamenti, uno dei comandamenti è non dirai il nome del Signore in vano. Quindi se oggi dicono qualunque cosa succede, Dio, quindi in Romagna sopra, Dio buono, non si deve, bisogna rispettare. No? Quindi io, rispondendo alla tua domanda, io dico sì, si può usare, ma con discernimento e rispetto. Ok? Non che adesso io incomincio, no? Allora, Raymond e poi dopo il fratello. Io sapevo che il nome Giova in realtà era un espediente che gli stessi ebrei avevano trovato per non pronunciare il nome di Dio, perché Giova non è altro che la mescolanza fra le consonanti del tetragramma e le vocali di Adonai. Esattamente. Quindi non c'entra nulla, diciamo, col nome originario di Dio, No. anzi è nato come una convenzione per Esatto. non pronunciare il nome di Dio, e anziché utilizzare un'altra perifrasi Esatto. come l'Eterno, eccetera, utilizzare questo. E io vorrei sapere riguardo questa teoria. Allora, più che una teoria, è una cosa anche vera, però appunto, se noi vogliamo dire allora, perché molti usano forse cercando di usare questo per dire che è il nome di Dio, ma se nell'ebraico non esistono le vocali, io posso usare quello come un sotterfugio, diciamo così, anziché dire il nome di Dio, allora io uso questo, no? Quindi quello che hai detto prima è corretto, ossia è effettivamente così, però io preferisco andare all'origine, ossia questo è il nome di Dio. Quindi a volte se uno non vuole pronunciare il nome di Dio in vano, ossia allora io so quelle sono anche le lettere del nome di Dio, quindi Yod, Hei, Vav, Hei, quindi sono il nome delle lettere del nome di Dio. E questo è un tema affascinante. Noi faremo una lezione solo sui nomi di Dio nella scrittura. Però quello che hai detto prima, Aimon, quindi più che una domanda hai fatto una domanda, ma hai fatto già un'affermazione, quindi grazie. Grazie per il contributo. Prego. Qui ho una domanda in Giovanni 1,29 che dice, il versetto dice: il giorno seguente Giovanni vide Gesù che veniva verso di lui e disse: ecco l'angelo di Dio che toglie il peccato del mondo. Quindi quando noi leggiamo nell'Antico Testamento, quando dice che l'angelo di Dio ha fatto questo, anche noi possiamo dire che l'angelo di Dio è Gesù stesso? Questa è la domanda. Allora, ripetimi la tua domanda, se possiamo dire che Gesù... E l'angelo di Dio è Gesù stesso. Allora, questa è un'ottima domanda e noi troviamo per esempio quando Dio parla a Mosè in Deuteronomio, che lui dice che manderebbe l'angelo di Dio davanti al suo popolo, perché c'è in effetti il termine, anziché dire angelo di Dio, è chiamato l'angelo del Signore. Quando voi trovate o troverete nella scrittura il termine angelo del Signore, non è un angelo qualsiasi. Angelo, la parola angelo vuol dire messaggero, ok? Sia nell'ebraico e soprattutto nella lingua greca. Però quando troviamo il termine angelo del Signore o angelo dell'Eterno, l'angelo dell'Eterno vuol dire, vi insegno una parola per chi non lo sa, teofania. Che cos'è una teofania? È la manifestazione di Dio. Ossia Gesù Cristo si è manifestato già nell'Antico Testamento, più volte Gesù si era fatto presente, visibile, reso visibile, questa è la definizione di teofania, si è reso visibile perché il popolo potesse vedere lui. Perché dico che questo angelo del Signore è Gesù? Non sto dicendo che Gesù è meramente un angelo, Gesù è Dio, ok? Questo è molto importante, Gesù è
Dio e questo non ci piove. Però Giosuè, siccome lui doveva venire, lui viene davanti al popolo e Dio dice a Mosè, lui dice, questo angelo, stai attento a quello che dice, perché se sbagli lui ti castiga, ma lui ha il potere di perdonare i peccati. Un'altra volta che si presenta questo angelo è a Abramo, quando dice che tua moglie partorirà. Sono presentati 3 uomini e uno di questi era l'angelo del Signore che parla a Abramo, tua moglie tra un anno tu avrai un figlio, e la Sara ha riso. Un altro esempio è in Giosuè capitolo 5, quando Giosuè vede questo guerriero, vede esattamente questo guerriero, e lui dice, ma tu chi sei? Tu sei con noi o sei contro di noi? Ele dice, io sono il comandante dell'esercito di Dio. Allora Giosuè si abbassa, lo adora, perché il Signore ha detto, no, per mezzo dell'angelo, che è Gesù Cristo stesso, che lui era il Signore. Quindi per più volte, ossia quando dice, facendo collegamento alla tua domanda, Gesù è l'agnello di Dio, e quindi Giovanni aveva compreso questo, ma Gesù è anche l'angelo di Yahweh, l'angelo di Yahweh, ok? E quindi lui è l'angelo di Dio che si era già manifestato nell'Antico Testamento. Io so che queste sono cose belle e che mi state anticipando cose che dobbiamo dire un po' più in là. Però questo è lo scopo, ossia questo è il bello di questa scuola dei discepoli, che noi possiamo fare domande. La prossima settimana io faccio vedere anche qualche altro versetto inerente a questo, giusto così per inchiodare bene questa cosa, e quindi noi potremo andare avanti. Però sì, l'angelo del Signore effettivamente è Gesù. Non siamo del parere che Gesù Cristo è Michele, perché per esempio sia la Chiesa Adventista e la Chiesa no, perché non è una Chiesa, i testimoni di Geova, loro dicono che Gesù non è Dio, è l'arcangelo Michele. Gesù non è angelo, nel senso, Elena, hai visto quante cose? Quindi è molto sottile qua la cosa. Gesù non è Michele, Gesù è il Cristo, è il Messia. L'arcangelo Michele è stato creato dal Messia. Gabriele è stato creato dal Messia. I serafini, i cherubini sono stati tutti creati dal Signore e non meritano adorazione. C'è gente che fa la preghiera all'angelo. Io non prego all'angelo, io prego al Signore che ha creato l'angelo, nel nome di Gesù. Amen. Quindi non confondiamo queste cose qua, nel nome del Signore. L'ultima domanda. Chi ha un'ultima domanda? C'è anche un controsenso, no? Che molte volte fanno inerente a Gesù. Neanche a fare apposta, proprio ieri ho avuto un dialogo con un testimone di Geova, no? Che loro definiscono, almeno in apparenza, che Gesù, quando dicono il Salvatore, però lo definiscono come un creato da Dio. Quindi c'è questa incoerenza, no, nel definire. Gesù è Dio e lui è il creatore e lui non è stato creato. Se voi guardate la definizione del concilio di Nicea, questa è storia della Chiesa, generato non creato, nato dalla Vergine Maria, generato non creato, generato dalla lingua greca o anche appunto del Nuovo Testamento vuol dire che lui proviene dal Padre. È della stessa essenza, della stessa sostanza, è la stessa persona, ma non è creato da Dio. I testimoni di Geova credono che Gesù sia stato creato, è un Dio di serie B. Gesù non è di serie B, lui è serie A, serie S, Signore. Lui è Signore. Allora, c'è un'ultima domanda qua, Sabino, prego. Gesù Cristo vuole una relazione. Allora, una persona che non ha mai sentito di Gesù Cristo, visto che Gesù Cristo è la porta, sì, come può arrivare a conoscere Gesù Cristo? Visto che forse abita in una nazione dove non si è mai sentito. Questa è la prima domanda. Ok. E poi un'altra domanda. Una persona che cerca veramente Gesù Cristo, come lo può trovare? Quali sono, se ci sono dei passi per un cristiano di rafforzare la relazione con Gesù Cristo? Okay. Allora, la prima domanda, quando una persona, immaginiamo una persona che viva in un posto lontano, come fa a conoscere il Signore? Allora, io compito per casa, voi leggete Romani capitolo 1.
In Romani capitolo 1 l'Apostolo Paolo sta parlando di persone che hanno avuto contatto con Dio, non esattamente contatto diretto con Gesù Cristo, ok? Ma hanno avuto, ossia contatto con il Signore e soprattutto in qualità di creatore. Per esempio, in Romani capitolo 1 versetto 18 dice: l'ira di Dio si rivela dal cielo contro ogni impietà e ingiustizia degli uomini che soffocano la verità con l'ingiustizia, poiché quel che si può conoscere, versetto 19, Romani 1,19, quel che si può conoscere di Dio è manifestato in loro, avendo Dio manifestato loro, infatti le sue qualità invisibili, la sua eterna potenza e divinità si vedono chiaramente fin dalla creazione del mondo, essendo percepiti per mezzo delle opere sue, perciò essi sono inescusabili. E lui dice ancora, perché pur avendo conosciuto Dio, non hanno glorificato Dio né l'hanno ringraziato, ma si sono dati a vani ragionamenti e il loro cuore privo dell'intelligenza si è ottenebrato. Benché si dichiarano sapienti, sono diventati stolti e hanno mutato la gloria di Dio corruttibile in immagini simili a quelle dell'uomo corruttibile, di uccelli e di quadrupedi e di rettili. Allora, che cosa sta dicendo l'Apostolo Paolo? Ci sono persone, ossia, che vivendo lontano, magari non hanno una chiesa vicino, non hanno la parola di Dio tradotta nella loro lingua per imparare la parola. Ci sono almeno 2 leggi che Dio ha dato a chiunque, anche se tu vivi in un'isola la più lontana dalla società o dal mondo moderno che noi conosciamo. Una è la legge della morale. Un essere umano ha dentro di sé la rivelazione morale, più che legge si chiama rivelazione morale, che Dio ha messo dentro di ogni essere umano. Lui sa discernere tra il bene e il male. Lui sa se uccide una persona, pur non avendo mai letto la Bibbia, sa che è sbagliato. Lo fa con odio, magari lo fa con rabbia, però sa che è sbagliato e scappa, per esempio. Oppure se non l'ha fatto, non lo farà perché sa che è sbagliato. Immagina una mamma deve uccidere il bambino appena nato, quindi sarebbe una cosa allucinante. E chi ha messo questa cosa dentro dell'essere umano? Dio. Rivelazione morale. Esiste anche la rivelazione generale, che è la rivelazione per quanto riguarda il creato. Ok? Il creato. E che cosa è questo? Ossia, il creato, e vedete, hai visto il versetto che abbiamo letto? Ossia, sono inescusabili perché Dio si è rivelato attraverso il creato. Quando una persona guarda il sole, guarda la montagna, guarda tutte le cose che Dio ha creato e dice che preferisce adorare, come dice l'Apostolo Paolo, la creazione anziché il creatore, allora c'è un problema serio qua. Quindi Dio sa che queste persone davanti a sé già sono peccatori se adorano la creazione anziché adorare il Signore. Però qua entra un'altra dottrina molto forte, che è quella della prescienza e ossia della scelta che Dio ha fatto per ognuno. Come una persona può conoscere Cristo? Qualcuno ha bisogno di andare a proclamare Cristo a questa persona. Per questo motivo il Signore, prima di salire in cielo, dice che la Chiesa di Cristo deve uscire in 4 angoli del pianeta per predicare il Vangelo. Se noi siamo solo tra di noi, la gente non conosce la parola. Abbiamo visto la Chiesa a Tessalonica che hanno predicato la parola, quindi la gente già sa che c'è un creatore e che c'è una morale, ma la gente deve sapere anche attraverso la testimonianza viva della Chiesa che devono conoscere il Signore. E poi noi studieremo la dottrina della salvezza un po' più in là, in maniera molto più approfondita. Noi parleremo della scelta che Dio fa, ossia della sua preconoscenza e colui che Lui ha chiamato, Lui dà una chiamata irresistibile. Ci sono differenti opinioni su questo argomento, io non so esattamente la tua personale su cosa è questo, ma io credo effettivamente che quelle che Dio già ha destinato a Lui verranno a Lui. Per quanto riguarda la seconda domanda, allora un cristiano per continuare forte nel Signore, penso di aver risposto stamattina già a quel messaggio, ossia deve vivere una vita vera con il Signore, dimostrare la vera conversione.
nel suo rapporto con Dio, nella sua devozione, nella trasformazione di vita, perché dà una testimonianza di vita vera e quindi fa vedere attraverso i frutti, no? Il risultato. La maniera migliore per dimostrare, e finisco con questa parola, è l'ubbidienza. Dimmi se sei un credente, se sei un vero credente, allora sei ubbidiente. Chi dice di credere, però dopo non ubbidisce alla parola, è un grande teorico, ma bisogna praticare la parola. Quindi bisogna metterla in pratica, naturalmente dispensandola, interpretandola nella maniera giusta. Perché io non posso interpretare come voglio io, devo interpretare e rispettare, ci sono delle regole per interpretare la parola. Ma anche questo noi faremo uno studio, come interpretare la scrittura. Perché non è così, allora, qual è il contesto storico per le prime persone che hanno ascoltato questa parola? Che cosa voleva dire? Per questo è importante, per esempio, studiare, no? Capire il significato del termine. Quante volte quella parola si presenta in questo capitolo? Che cosa voleva dire l'apostolo, per esempio, per poter interpretarla? Altrimenti io posso fare di un testo un pretesto. E ci sono molte chiese che sono nate senza una giusta interpretazione delle scritture e dicono fischio per fiasco è un problema serio, ok? Quindi no, qua dice che Gesù è il figlio, faccio un esempio. Non conoscendo il termine figlio, che cosa vuol dire all'interno delle scritture, incominciano dicendo che Gesù non è Dio, per esempio. Quindi per essere un cristiano bisogna dispensare le scritture correttamente, questo è fondamentale. Amen? Cari, è stato un grande piacere. Alziamoci in piedi, noi facciamo una preghiera e ringraziamo il Signore. Signore Gesù, ti voglio ringraziare per questa parola magnifica, potente, e questo nome che è il nome più dolce di ogni nome, il nome di Yeshua, colui che è Dio che salva, Gesù Cristo, il Messia, che è venuto, Hamashiach, che è venuto per salvare noi. L'agnello di Dio che ha pagato per i nostri peccati. Fa che questa parola porta frutto nel nostro cuore, benedice ogni persona che è qui e fa, Signore, anche coloro che ci ascoltano da casa, che questa parola possa entrare nei loro cuori. A te la gloria, noi siamo qui per ubbidire e servire te e per dare testimonianza nel mondo, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Popolo di Dio dice...